Ciao a tutti! Sapevate che in Italia c'è una regola segreta? Noi italiani non beviamo quasi mai il cappuccino dopo le 11 di mattina. È una vera tradizione. Benvenuti sul canale Italiano Vero. È verissimo. Ciao a tutti e benvenuti. Se volete imparare l'italiano in modo naturale, siete nel posto giusto. Oggi facciamo una conversazione italiana molto utile. Vedremo insieme come parlare delle abitudini in italiano. Esatto. Raccontare la propria giornata è la base per una buona Italian conversation. State con noi fino alla fine di questo video perché vi racconteremo un'abitudine italiana davvero bizzarra. Vi sorprenderà. Ascolta italiano con noi e migliora il tuo livello ogni giorno. Quindi mettetevi comodi, magari con un buon caffè. E se vi piacciono i nostri dialoghi in italiano, vi invitiamo a iscrivervi al canale e a mettere un bel mi piace. È gratis, ci aiuta tantissimo a creare nuovi video e a diffondere la cultura italiana nel mondo. Allora Luca, iniziamo dalle nostre abitudini quotidiane. Tu, per esempio, cosa fai di solito la mattina appena ti svegli? La mattina io sono molto abitudinario. Come prima cosa, appena apro gli occhi, apro anche le finestre della mia camera. Mi piace far entrare la luce del sole e l'aria fresca. Poi vado subito in cucina e preparo il caffè. Senza caffè non riesco proprio a iniziare la mia giornata. Ti capisco perfettamente. Anche per me il caffè la mattina è un'abitudine irrinunciabile. È il vocabolario italiano fondamentale della mattina. Caffè, moka e tazzina. Ma tu prepari il caffè con la moka o usi la macchina elettrica? Io uso sempre la moka, la classica caffettiera italiana. È una tradizione di famiglia e mi piace il suono che fa quando l'acqua bolle. Mentre aspetto che il caffè sia pronto, di solito ascolto un Italian podcast oppure leggo le notizie del giorno sul mio telefono. Che bella abitudine! È un modo molto tranquillo e rilassante per svegliarsi. Per me invece la routine è un po' diversa. Io mi sveglio e vado subito a fare una bella doccia calda. Subito? Quindi non fai prima colazione? No, prima faccio la doccia. L'acqua calda mi aiuta a svegliarmi, a pensare in italiano e a organizzare le idee per la giornata. Dopo la doccia mi vesto e finalmente faccio colazione. Mangio quasi sempre fette biscottate con la marmellata di fragole. Le fette biscottate con la marmellata sono un grande classico in Italia. Per imparare a parlare italiano bene è molto utile conoscere anche cosa mangiano le persone tutti i giorni a casa. Esatto, Luca. Dopo colazione preparo la borsa e vado al lavoro. Di solito prendo l'autobus. Il viaggio in autobus è perfetto per fare un po' di Italian immersion. Guardo fuori dal finestrino e osservo le persone della mia città. Io invece ho molta fortuna, perché lavoro molto vicino a casa, quindi vado sempre a piedi. Camminare la mattina presto mi fa sentire bene e mi tiene in forma. È sicuramente una delle mie abitudini preferite. È bellissimo! Ora ragazzi, facciamo una piccola pausa. Facciamo insieme l'analisi del lessico di questo dialogo. Abbiamo usato alcune parole chiave molto utili per imparare italiano. Abitudinario. Una persona abitudinaria è una persona che ama fare sempre le stesse cose tutti i giorni, che segue una routine fissa. Per esempio, Marco è molto abitudinario, pranza sempre all'1 in punto. Irrinunciabile. Questa parola descrive una cosa a cui non puoi assolutamente rinunciare, qualcosa di cui non puoi fare a meno. Per esempio, per me mangiare la pizza il sabato sera è irrinunciabile. Appena significa subito dopo. Noi italiani lo usiamo per indicare un'azione che succede immediatamente dopo un'altra. Per esempio, appena arrivo a casa mi tolgo le scarpe. Di solito significa abitualmente o normalmente. È l'espressione più importante e perfetta per descrivere le proprie abitudini. Per esempio, di solito la domenica mattina dormo fino a tardi. Bravissimi! Usare bene queste parole vi aiuterà ad arricchire il vostro vocabolario italiano e a parlare in modo molto più naturale. E voi che ci guardate siete delle persone abitudinarie. Qual è la vostra abitudine irrinunciabile la mattina? Scrivetelo qui sotto nei commenti. Proveremo a rispondervi in italiano. Eccoci nel pieno della nostra giornata.
Abbiamo visto come inizia la mattina, ma la routine continua. Per imparare l'italiano bene è importante conoscere anche le parole che usiamo durante il lavoro o lo studio. Luca, prima di parlare del pranzo, c'è un'altra abitudine molto italiana a metà mattina, vero? Certo, Marta, la famosa pausa caffè. In Italia, verso le 10:30 o le 11, quasi tutti fanno una piccola pausa. Io, ad esempio, mi alzo dalla scrivania e vado alla macchinetta del caffè in ufficio. È un momento perfetto per riposare un po' la mente e fare conversazione in italiano con gli amici. È vero, la pausa caffè è quasi un rito, una piccola festa quotidiana. Non si parla di lavoro, ma di calcio, di famiglia, di ricette o del tempo. A volte, invece della macchinetta, scendiamo al bar sotto l'ufficio. Bere un caffè in piedi al bancone del bar in modo veloce è un'altra abitudine che chi vuole imparare a parlare italiano deve conoscere assolutamente. Esatto. E a proposito, ragazzi, se state guardando questo video mentre fate la vostra pausa, vi ricordo che potete attivare l'opzione Italiano con sottotitoli qui sotto. È un trucco fantastico per capire ogni parola della nostra Italian Conversation e migliorare molto più velocemente. E se il video vi sta aiutando, vi ricordiamo di iscrivervi al nostro canale. È un piccolo gesto per voi, ma enorme per noi. Bene, Luca. Dopo la pausa torniamo a lavorare, ma poi arriva finalmente l'ora di pranzo. Di solito in Italia pranziamo tra l'1 e le 2 del pomeriggio. Tu cosa fai di solito per pranzo? Torni a casa o mangi in ufficio? Io ho un'abitudine molto precisa per il pranzo durante la settimana. Preparo sempre il cibo a casa la sera prima e lo porto in ufficio. Mangio in una sala relax con gli altri colleghi. Di solito porto un piatto freddo, come un'insalata di pomodori e mozzarella o della pasta. È comodo e veloce. Tu invece, Marta, hai una routine diversa? Ah, io preferisco uscire. Lavorando molto da casa, per me è vitale uscire a mezzogiorno e fare una passeggiata. Vado spesso in un piccolo ristorante vicino o in un bar. Lì mangio quasi sempre un panino o un piatto di pasta leggero. Mi piace sedermi, mangiare con tranquillità e guardare la gente che cammina per strada. Mi fa sentire davvero l'atmosfera della vita in Italia. Una bellissima abitudine. Ma dimmi la verità, Marta, dopo un bel piatto di pasta al ristorante, non ti viene un po' di sonno nel pomeriggio? Molti stranieri pensano che noi facciamo sempre la siesta, cioè il lungo riposino pomeridiano, ma non è esattamente così, vero? No, infatti, la siesta pomeridiana oggi è un po' un mito. Chi lavora in ufficio, chi ha un negozio o chi studia all'università non può certo andare a dormire. La mia abitudine per non addormentarmi dopo pranzo è, indovina un po', un altro caffè. Il famoso caffè dopo pasto, spesso un caffè espresso, è essenziale per ricominciare il pomeriggio con energia. Concordo al 100%. Il pomeriggio poi scorre tra lavoro, impegni e commissioni. È fantastico poter condividere queste storie di vita vera con voi. Ascoltare queste Italian Stories di tutti i giorni vi aiuta ad assorbire la lingua e a pensare in italiano in modo molto naturale. Esattamente. E ora fermiamoci un momento per la nostra utilissima analisi del lessico. Guardiamo insieme alcune parole ed espressioni molto comuni che abbiamo appena usato in questo dialogo. Pausa caffè. È una breve interruzione dal lavoro o dallo studio, di solito a metà mattina o a metà pomeriggio. Non serve solo per bere il caffè, ma anche per riposarsi. Per esempio, ragazzi, sono stanco, facciamo una pausa caffè di 10 minuti. Fare due chiacchiere significa parlare in modo informale, leggero e rilassato con qualcuno. È un'espressione molto comune in Italia. Per esempio, durante la pausa pranzo mi piace sempre fare due chiacchiere con i miei colleghi. Pranzo al sacco. È il pranzo preparato a casa e portato al lavoro, a scuola o in una gita, chiuso in un contenitore. Per esempio,
Oggi non andiamo a mangiare al ristorante, abbiamo portato il pranzo al sacco. Bancone è il lungo tavolo di un bar dove le persone consumano le bevande in piedi. In Italia è un'abitudine fortissima. Per esempio, prendiamo un caffè veloce al bancone del bar. Molto bene, studenti. Praticare questo vocabolario italiano ogni giorno è il segreto per imparare italiano in modo solido. Provate a scrivere una breve frase nei commenti qui sotto usando l'espressione fare due chiacchiere. Chiudete gli occhi, pensate ad una situazione reale e scrivete. E mi raccomando, rimanete con noi perché la nostra giornata non è ancora finita e quella curiosità bizzarra sulle abitudini italiane vi sta aspettando. Ah, finalmente arriva la fine del pomeriggio. Le ore di lavoro o di studio finiscono. Il sole inizia a scendere e le strade italiane si riempiono di nuovo di persone. Sai, Luca, per chi vuole imparare l'italiano, questo è uno dei momenti più interessanti della giornata da vivere in Italia. Senza dubbio, è il momento in cui finalmente possiamo staccare dal lavoro. Di solito io finisco di lavorare verso le 6 del pomeriggio. Dopo una giornata passata al computer, la mia abitudine principale è fare un po' di movimento. Vado quasi sempre in palestra per un'ora. Mi aiuta a scaricare la tensione e a mantenere una buona salute. Tu invece sei una sportiva, Marta? Diciamo che preferisco uno sport diverso, camminare per i negozi. Quando finisco di lavorare, la mia abitudine quotidiana è fare la spesa. Mi piace molto andare nei piccoli negozi del mio quartiere invece che nel grande supermercato. Vado dal panettiere a comprare il pane fresco, poi dal fruttivendolo per la verdura. Parlare con i negozianti è un esercizio fantastico per fare conversazione italiana vera e autentica. È vero, nei piccoli negozi si parla tantissimo, si commenta il tempo, si chiedono consigli sulle ricette. È una vera e propria immersione nella cultura italiana. Per chi studia la nostra lingua, ascoltare queste persone è come fare un corso di italiano avanzato gratis. Ascolta italiano ogni giorno e vedrai che i risultati arriveranno presto. Ma c'è un'altra abitudine serale prima di cena che è forse la più amata in tutta Italia. Oh, certo che so di cosa parli. L'aperitivo è un vero e proprio rito sociale irrinunciabile. Verso le 7 di sera le piazze e i bar si riempiono di amici e colleghi. Ci si siede insieme per bere qualcosa di leggero, come uno spritz o un bicchiere di vino, e si mangiano stuzzichini come patatine, olive e pezzetti di pizza. Esatto, l'aperitivo non serve per mangiare tanto, ma per socializzare, per raccontare la propria giornata e ridere insieme. È il momento perfetto per praticare e imparare a parlare italiano in un'atmosfera completamente rilassata. Ragazzi, se vi piace questa bellissima abitudine italiana dell'aperitivo, fatecelo sapere con un bel mi piace a questo video. E non dimenticate di iscrivervi al canale, così potrete partecipare a tanti altri dialoghi in italiano come questo. Dopo l'aperitivo, però, la fame vera inizia a farsi sentire. Di solito, verso le 8 o le 8:30 di sera, gli italiani tornano a casa per preparare la cena. Per noi la cena è il pasto principale, da condividere con la famiglia. Ci sediamo tutti insieme a tavola e non si guarda il telefono, si parla. È un momento sacro. Io cucino spesso cose semplici la sera, magari una zuppa calda in inverno, oppure una bella frittata con le verdure. Durante la cena mi piace raccontare a mia moglie cosa è successo durante il giorno. E dopo cena, invece, io mi siedo sul divano e guardo un po' di televisione, magari un bel film italiano con sottotitoli, per rilassarmi prima di andare a dormire. Perfetto! Ora che abbiamo visto anche le nostre abitudini serali, facciamo un po' di chiarezza con la nostra analisi del lessico. È il momento di spiegare le espressioni più interessanti che abbiamo usato in questa parte della nostra Italian Conversation. Staccare. Nel linguaggio di tutti i giorni, staccare significa finire di lavorare o smettere di fare un'attività faticosa per riposarsi. Per esempio, stasera sono molto stanco, non vedo l'ora di staccare e tornare a casa.
Fare la spesa, attenzione a questa espressione, significa comprare il cibo e le cose necessarie per la casa al supermercato o nei negozi. Non usiamo questa espressione per comprare vestiti, per quello si dice fare shopping. Per esempio, il frigorifero è vuoto, devo uscire a fare la spesa. Fruttivendolo è la persona che vende la frutta e la verdura nel suo negozio o al mercato. In Italia è una figura molto comune nei piccoli quartieri. Per esempio, vado dal fruttivendolo a comprare delle mele fresche. Stuzzichini sono piccole porzioni di cibo, come noccioline, olive, patatine o piccoli panini che si mangiano durante l'aperitiva per accompagnare la bevanda. Per esempio, questo bar serve degli stuzzichini davvero deliziosi. Eccellente! Imparare queste parole vi farà sembrare dei veri italiani quando parlate. Ora tocca a voi. Qual è la vostra abitudine preferita prima di cenare? Preferite fare sport, fare la spesa o magari prendere un aperitivo? Lasciate un commento qui sotto usando la parola staccare o stuzzichini. Siamo super curiosi di leggere le vostre storie in italiano. Eccoci arrivati alla fine della nostra lunga giornata italiana. Dopo cena la casa diventa silenziosa. È il momento perfetto per rilassarsi completamente. Per imparare l'italiano bene, anche ascoltare una storia rilassante prima di dormire è un ottimo esercizio. Io, per esempio, mi preparo sempre una bevanda calda. Anche tu bevi la tisana prima di andare a letto? Io non posso proprio farne a meno. Preparo una tisana alla camomilla. Mi siedo sulla mia poltrona preferita e leggo un libro per mezz'ora. È il mio modo per preparare la mente al sonno. Ascolta italiano, leggi in italiano e la tua mente inizierà a pensare in italiano anche di notte. Esatto! E qui arriva il momento di svelare la nostra curiosità, la famosa abitudine bizzarra promessa all'inizio del video. Molti stranieri, quando vengono in Italia, chiedono un cappuccino caldo dopo cena per accompagnare il dolce o prima di dormire, ma per noi italiani questo è impossibile. È verissimo. Noi non beviamo mai il latte dopo i pasti principali, specialmente la sera. Crediamo che il latte blocchi la digestione. Per noi la digestione è una cosa serissima nella cultura italiana. Quindi se andate in un ristorante in Italia la sera, ordinate un caffè espresso o un digestivo, ma mai un cappuccino. E c'è un'altra regola serale molto bizzarra. Prima di andare a letto facciamo molta attenzione ai capelli bagnati. Noi italiani abbiamo il terrore del famoso colpo d'aria. Crediamo che andare a letto con i capelli umidi o con la finestra aperta faccia venire un forte raffreddore o il mal di testa. Il colpo d'aria è il nemico numero 1 in Italia. È una conversazione in italiano molto tipica tra le mamme italiane e i loro figli. Asciugati bene i capelli o prendi un colpo d'aria. Fa molto ridere, ma è una tradizione che rispettiamo tutti. Imparare a parlare italiano significa anche conoscere queste piccole e divertenti superstizioni. Condividere queste piccole storie è il modo migliore per fare una vera Italian immersion. E ora, prima di spegnere la luce e andare a dormire, facciamo la nostra ultima analisi del lessico per questa lezione. Tisana è una bevanda calda fatta con acqua e erbe naturali, come la camomilla o la menta. Serve per rilassarsi, riscaldarsi o digerire. Per esempio, la sera prima di dormire bevo sempre una tisana calda. Digerire è il processo che fa il nostro stomaco per trasformare il cibo che abbiamo mangiato. In Italia se ne parla tantissimo. Per esempio, ho mangiato troppa pizza e ora faccio fatica a digerire. Colpo d'aria è un'espressione tipica italiana per descrivere un improvviso flusso di aria fredda che, secondo la credenza popolare, ti fa ammalare. Per esempio, chiudi subito quella finestra o prenderemo un colpo d'aria. Spegnere significa interrompere il funzionamento di un oggetto elettrico o di una luce. È il contrario di accendere. Per esempio, prima di dormire devi spegnere tutte le luci in casa. Bravissimi ragazzi,
Oggi abbiamo imparato tantissimo vocabolario italiano utile. E voi avete delle superstizioni divertenti nel vostro paese prima di andare a dormire? Scrivetelo nei commenti usando la parola spegnere o raccontandoci le vostre abitudini. Se questo video per imparare italiano vi è piaciuto, iscrivetevi subito al canale Italiano Vero, lasciate un grande like e attivate le notifiche. Grazie per aver passato la giornata con noi. Buonanotte e a presto!